Abbiamo creato una storia in una chat di DVD con uno che si chiama Il Cazzo Lungo Questo non sta capendo un cazzo Io sto mandando questo tipo qua nella migliore pizzeria di Santiago Raga mi sta chiamando uno su Discord, se questo qua è risalito il mio indirizzo io giuro che ti dito Se ti piace GGD, adorerai GGD Live E il tu la larga, che cazzo è? Chiede la sfiga largas Non lo diceva sempre anche mia nonna Ah questo gioca a BAPK Potrebbe giocare anche a Trickstar per quello che sappiamo No gioca a Triaxis Dragon Link ragazzi ascoltatevi Giocca a Triaxis Dragon Link con Kajemusha Knight, ma che cazzo di problemi c'ha questo? È il tu la larga, abbiamo preso la nostra dosi di droga oggi Ma come fa ad essere così serio il tu la larga come in un c'è bocca? Volevo scrivere bro ma è il tu la larga, perché? Domanda Ma che cazzo sta facendo questo? I have no response My parents didn't regalate Love the deck BTV Don't worry, I love Santiago Oh yeah, I have the ditta there My aunt lives there It means aunt in Italy Oh wow Molto sicuri di questa cosa? Good draw Eh I know, eh I know Raga ci siamo fatti l'amico cileno di Santiago Perché sapevo che era la capitale del Cile Cazzo mi ha chiesto qual è la miglior cittorca Troia Best place Santiago Stai zitto, stai cazzo zitto Nascondes My aunt says to me The rare a lot of Baldi Giovani Baldi Giovani means Orecchiette col sugo Allora Io direi Stacco uno millo tre Sei un coglione proprio Cos'è questa? Pollusa Cos'è questa? La pollusa is a granio Potrei anche fare Bea Cosa dici Lore? Sì decisamente sì Bea My aunt is called Bea Bea, price, pala Yeah, sure La conosci? You know E why don't she live in Cile? Because she's ricercata Because she's ricercata Wanted Scrivigli Do you know Estradizione? He fall in love With a Santiago man Questo non sta capendo un cazzo Ma questo qua lo amo He have Like we say In Italy De cazzo grosso Oh sta parte c'è cosa vuole dire Il tula larga raga No no Lol You are my best person Of the Latin America After my aunt And his husband Che Guevara Allora Che Guevara non è in Cile Che Guevara E vabbè sei trasferito Mi ha chiesto come seguirmi raga No vabbè GGD Round Games Due list Is My Channel Raga io mi sono appena reso conto Che non posso fare Bea Perché c'ha Pollusa Nico ma lo sai Chi ci ha aperto in due Ma va ma che cazzo ci ha aperto Gli dico che Mia zia sa dove abita Si spaventa Io mi sto chiedendo Come fa a buttare Giu A Pollusa Però mi sono reso conto Che c'ha La minchia larga questo Where Do You Live In Santiago Allora ragazzi Qua io scenderei due E pregherei I'm studying engineer University of Cile Appoli Oh wow Che n'era il tizio You are a genius Ma io ho le abilità To build with Dante If you have time Go to The Pizzeria Off My Hunt Cazzo Cazzo mi ho chiesto L'indirizzo Ragazzi Trovatevi una pizzeria A Santiago Subito Datemi l'indirizzo La trovo io Le dieci pizzerie Migliori di Santiago Aspetta Te la mando subito Ti metti se gli scrivo L'indirizzo Questo qua mi fa Ma zio Ma io voglio Lì come cameriere Nuova Costa Nera Raga ma che cazzo Di storia Di merda Che sto creando Ready to save the address When You go To The pizzeria You have Desconto Raga mi ha scritto Thank you very much Comunque Io sto mandando Questo tipo qua Nella migliore pizzeria Di Santiago Questo qua va Nella migliore pizzeria Di Santiago Ragazzi Entra dentro Salve Mi ha mandato qua Un mio amico Che c'è qua Sua zia Beatrice L'Eternal Lady Che lavora Avrai diritto A uno sconto Questo qua prende Un calcio in culo Che se lo ricorda Di domani My name is Diego By the way So she can remember Me when I go I told her Bro Because you are The best Love the city Love the country Raga Raga Love the people I want to go to Italy Some day Scrivigli Come to Martinengo I live In Catanisezza No Pina is bad They have They have The covid Bro Trust me Sicily Have The best Buziness In the world It's called Pizzo Have you ever gone to Monza Yeah bro Yeah I have a friend of mine In Monza He's called By the grave He's called Lorenzo Berlusconi Vabbè Cosa faccio Gli spero due stronzate Don't worry Because You are The best By the way My aunt Is dead Devo dire alla fine Sword Non te ne frega un cazzo Di mia nonna Coglione Raga mi ha scritto Se voglio vedere un video divertente Che paura Porca puttana Your name Is Long Dick So I'm Scarred Raga ho mandato un link Raga ho mandato un link Benato di andare al minuto 9.46 He better be awake Ah ma è Farfa Ma vaffanculo Prego un cazzo di Farfa Che spaventura Raga mi sta chiamando uno su Discord Se questo qua è risalito al mio indirizzo Io giuro che è quitto Love Farfa Seems Like A Terrorist I mean He's an Arabic dissident It's cool Like Gaddafi My father I've met varios rasts This year I am another one Of them I am one of them Raga Raga mi ha scritto Che pensano Che tutte le persone In Sud America Sono daco burrito sombrero Don't know Why My father Is african And I Have A Small dick You were supposed To be destined To have a long Dong Very ding Not dong Ragazzi Dipende Quando c'è uno a Santiago Che sta ridendo Perché sta seguendo Una live di GG Li giro il link del canale I am the bald one Raga Ha detto che si è appena subscritto Abbiamo un iscritto di Santiago Io non vorrei dire Raga ma mi ha ribaltato la partita Questo Vabbè lo distrae Raga se la vinciamo Guarda che è stata la partita Più epica Pure questa E' anche la più lunga Raga abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Dopo due ore e venti Di partita Pazzesco Minchia ma vi immaginate Raga che Tipo domani Guardiamo il telegiornale E' stato arrestato Il capo della banda Della droga Diego Piociolamon Presso Santiago Del Cile Esattamente Entrando in una pizzeria Ha chiesto Se conoscevamo La proprietaria Bea Ammazzato tutti Sono indagati E' ground game duellist Perchè troi Ha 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 Grazie a tutti.